かわいいクッキングへようこそ。Buongiorno a tutti! Oggi vi presento una mia video ricetta per nori ben, ossia bentò con il nori. È uno dei tipi di bentò più popolari in Giappone. Semplice ma gustoso. Gli ingredienti sono questi. Cuocio il riso bianco. Guardate la mia video ricetta numero 1. Cospargo il salmone con un po' di sale e lo avvolgo nella carta da cucina. Poi lo lascio riposare per circa 10 minuti. Pulisco i fagiolini. Poi sbolento in acqua salata. Dopodiché li scolo e li metto subito in una ciotola con acqua e ghiaccio per lo shock termico. Li scolo di nuovo. Li taglio a pezzi. Preparo il condimento per i fagiolini. Metto tutti gli ingredienti in un mortaio giapponese e mescolo bene. Una volta ben amalgamato, aggiungo i fagiolini lessati e mescolo di nuovo. Pulisco e taglio la zucca a piccoli pezzi. Poi li metto in una pentola con l'acqua a filo. La cuocio per 5 minuti. Aggiungo gli ingredienti. Se si formano delle schiume, le elimino. Tra parentesi, sarebbe stato meglio farlo prima di aggiungere gli ingredienti. Poi cuocio finché l'acqua si è asciutta. Intanto controllo se è cotta. La trasferisco su un vassoio. Riprendo il salmone. Tampono il salmone per eliminare l'acqua in eccesso con della carta da cucina. Scaldo una padella rettangolare e metto un filo d'olio e cuocio il salmone per 3 minuti per lato con il coperchio chiuso. Quando è cotto lo trasferisco sul vassoio. Sbatto le uova in un contenitore. Una volta che sono ben mescolate, aggiungo il dashi, il sake, la salsa di soia e il sale. Poi mescolo bene. Scaldo una padella rettangolare e metto un filo d'olio e lo distribuisco unitamente con della carta da cucina. Per verificare se la padella è abbastanza calda, verso alcune gocce del composto. Se sfigura, inizio a versare un terzo del composto nella padella. Provo a sbattere leggermente il composto quando è ancora crudo per renderlo soffice. Arrotolo l'omelette dall'alto verso il basso. Modello l'omelette. Lo sposto verso l'alto. Metto un filo d'olio e lo distribuisco unitamente con della carta da cucina verso metà del composto rimanente nella padella. Cerco di inserire il composto anche sotto l'omelette. Sbatto leggermente il composto quando è ancora crudo per renderlo soffice. Lo arrotolo di nuovo.
Ripeto la stessa procedura ancora una volta. Apro una stoia per sushi su un tagliere e ci appoggio il tamagoyaki. Poi lo arrotolo e fisso i due lati con due elastici. Lascio riposare per 10 minuti. Trascorso il tempo, apro la stoia e taglio via le due estremità, poi divido il tamagoyaki in 6 pezzi. Li trasferisco sul vassoio. Ora tutti gli ingredienti sono pronti. Spezzetto un foglio di nori e lo metto in una ciotola. Prendo una scatola bentò e verso metà del riso. Lo appiattisco in modo uniforme. Poi lo cospargo con del katsuobushi, che è scaglie di tonno essiccato, e della salsa di soia. Seguito da metà del nori. Copro il riso completamente con il nori. Ripeto la stessa procedura con il riso rimanente. Dispongo il salmone, il tamagoyaki, i fagiolini e la zucca nella scatola. Infine aggiungo di zenzero rosso per un tocco di colore. Provateci, buon appetito! Come sempre vi invito a iscrivervi al mio canale.